Prendiamo il giusto tributo a Luciano Spalletti, campione di San Diego Milano, che ci guardate, qui il capello al centro, due tre, così bravi, bravi, così perfetto, capello qua al centro, qui bravo, con gli Spalletti, il Presidente, così tutto, grazie, Luciano, da solo con te, Luciano, così, grande Luciano, guarda Maurizio, così, grande, grande Luciano, grandissimo, grande, perfetto, andiamo sopra, facciamo tutti premiati, tutti premiati, tutti premiati, vai con quella cosa leggerissima, ragazzi, dobbiamo stare a dimensione, stiamo stretti sulla fascia, mi raccomando, facciamo tutti, guardate qua al centro, colombo, colombo, vieni pure avanti, vieni pure avanti, al centro qua, guardate davanti, perfetto, bene, bene, andi così, con Maurizio qua, bene, ordino, grazie aliga, grazie a Bene, grazie a voi, grazie a voi, grazie a voi, grazie, Grazie ai premiati. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.